Il silenzio che osserva e ascolta il silenzio. Mi diverto per un po'. Vido, non vista. Sono felice della mia assenza. Non ho più bisogno della maschera perché nessuno ormai mi vede. Immobile nella mia libertà di muovermi. Mi scorgo sola, morta, vicino al mare. Finché sospetto di non essere morta. So che la morte sicura non osserva né giudica. La morte perfetta e cieca, sorda, muta, come il bianco assoluto. Lo so. Allora mi pungo la punta dell'indice. Succhio il mio sangue come un neonato per non piangere, per non volere. Così rimpicciolita, sazia di un funebre cercato piacere. E la notte cala, più profonda dentro, più dentro. La notte si estende come un suicidio universale. Consegna nudi i corpi a un immenso marmore obitorio. A questa insaziabile, mostruosa fame. Perfino in faccia alla nostra morte.